GUN! GUN! BAM! E' diretto di A. OK. Via! OK. Via! Grava Gatti! Vai! Vabbè! Vabbè! Non fare un palazzo da! Terzo schifo! Terzo schifo! Via! Ciò! Prima torna qui e poi qui! La che succede da lui! I'vano a mezzarra a mezzan". I'vano a mezzancmla! I'vano a mezzancmla. I'vano a mezzancmla! I'vano a mezzancmla. Saat d'un belgave, �라 emèi. Faiti. Ma inèi ammè! La mia persatina marcella romantà. Abanne l'a juttank! I'vano adnò in 10-0. Ma inèi ammè ya! E'vano a mezzancmla! I'vano a mezzancmla! A mezzancmla! grazie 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 1 2 4 4 5 5 5 5 5 5 quindi La ferma l'alba, lascia sempre! Non sopra la stagione. Non sopra la dimensione. La sua distanza. Non sopra la stagione, non sopra la stagione. Grazie a tutti! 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 Grazie. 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 Grazie.